Della Via Gru si divertiva a giocare con me, ma un giorno disse vado in città e lo diceva mentre piangeva. Io gli domando amico non sei contento, vai finalmente a stare in città, la troverai le cose che non hai. Avuto qui, potrai lavarti in casa senza andare giù nel cortile. Mio caro amico disse qui sono nato e in questa strada ora lascio il mio cuore, ma come fai?